Bisogna stemperare immediatamente le tensioni che ci sono, non fanno bene a nessuno, abbiamo bisogno di lavorare immediatamente, sembra che abbiamo degli anni ma in realtà non è così, dobbiamo muoverci subito in sinergia. Non c'è tempo da perdere, la partita dei Giochi Olimpici Invernali Cortina-Milano 2026 non è uno scherzo e chi si è subito messo al lavoro il giorno dopo la storica assegnazione a Losanna attende un segnale da governo e CONI. L'appello arriva da Lorraine Berton, presidente di Confindustria Belluno Dolomiti e coordinatrice del tavolo nazionale di Confindustria, Sport e Grandi Eventi, da redigere quanto prima il testo della legge olimpica che Confindustria auspica venga fatta tenendo conto degli interessi del Paese e non di qualche parte. Nel frattempo si susseguono gli incontri tecnici mentre è atteso nei prossimi giorni quello tra il presidente del CONI Malagò e il neo ministro allo sport Spadafora. Ci sono degli incontri molto importanti che speriamo che vadano a definire il tutto e soprattutto a stemperare quelli che è un clima di cui non abbiamo assolutamente bisogno. Rispetto alla posizione delle parti e la loro autonomia, ma da imprenditrice, dice la presidente Berton, vorrei che si iniziasse a entrare nel vivo della questione e si superasse l'attuale impasse. Il futuro è tutto da programmare e bisogna cominciare a parlare di infrastrutture sostenibili, mobilità, pianificazione urbanistica. Gli imprenditori ci sono, vogliono giocare la loro partita, la loro parte e in particolar modo Confindustria Belluno Dolomiti che rappresenta questo territorio e che ha questa magnifica città Cortina tra le sue ricchezze. Al Consiglio di Presidenza di Confindustria Lorraine Berton ha chiesto di convocare proprio a Cortina la riunione che seguirà quella di Roma. Confindustria ha appoggiato immediatamente. Faremo la nostra parte con azioni e proposte concrete, anche per questo abbiamo bisogno di interlocutori sereni e risoluti. Ogni contraccolpo alla macchina olimpica è un contraccolpo all'economia e al cuore produttivo del Paese.